Era tanto più piccola e brutta Milazzo. Dal piroscafo si scorgeva il mucchio delle case basse e povere sotto il castello. La passeggiata della marina, una marina per ridere dopo quella di Napoli. E il porto senza battelli. Per le vie niente folla, niente carrozze, niente negozi ricchi ed eleganti. Le piazze vuote, tranne la fontana del Carmine, dove sorgeva la statua di Mercurio tutto nudo, con una cintola di latta. San Giacomo faceva pietà dopo Santa Maria del Fiore. E quando uno arrivava dai mulini all'ospedale, aveva belle attraversato il paese da un capo all'altro. Erano a San Papino le passeggiate favorite. Per i campi verdi costellati di margheritine. Sulla spiaggia fatta di ciottoli che cominciavano grossi come il pugno, divenivano a poco piccoli e candidi. O bizzarramente venati come confetti e finivano in sabbia minutissima che il mare lambiva quietamente o assaltava certi giorni mugghiando e spumeggiando. Non finiva mai quella spiaggia, partendo dalla Tonnara e girando lontano, lontano, fino a Patti, alle montagne di Tindari e al Capo d'Orlando, con le isole di Lipari in faccia. Il sole vi moriva, non vi si scorgeva anima vivente per ore ed ore. E la notte, dicevano, certuni avean visto vagolarvi certe fiammelle. Le anime dei soldati morti nella battaglia del 60 e seppelliti lì, dentro grandi fosse, tutti insieme.